ma ditemi se ragionevolmente avrei potuto fare cose diverse non occuparmi degli uccelli non diventare il più grande ornitologo della mia epoca quando mi trascinavo gattonando nel boschetto di Clichy guardavo gli alberi dal basso verso l'alto e li ascoltavo cantare dall'alto verso il basso la musica ha sempre un andamento discendente a queste latitudini l'aria stessa la spinge verso i piedi del mondo e così gli alberi motteggiavano dal lanza dei clarini dalla bocca dei flauti, dal legno curvo e il nero dei fagotti uccelli, si capisce? solo uccelli che altro potevo fare se non trascrivere l'udibile con una penna di lucinia? un tormento di minime e semi-minime i grappoli di crome, ciuffi di semicrome e anche peggio quelle note dal nome spaventoso che hanno più codenere che sostanza per fortuna sopra il boschetto di Clichy il cielo, immobile e rotondo era una semibreve potevo riposare gli occhi un suono intero un'antica sostanza maturata oltre l'orlo di tutte le colline essere Messiaen un peso troppo grande per la mia gracile coscienza dovrò comporre le quattro or por le fin du temp nella latrina dello stalag di Zorlec dove non sono stato e non ricordo se è un recinto per suonatori di clarini nell'antica Gorlisia o un sanatorio purtroppo non so nulla del tempo non so nemmeno da dove è cominciato anche se lo vedevo crescere dal buio che mai finiva di riempire le pantofole cave di mia madre un suono bifido una terza minore lì in quella zona bassa e spessa dove l'antico assito germogliava in un accordo di settima dominante l'alito vasto di mia madre circondava lo spazio lo colmava finché la musica potesse propagarsi e livellare i muri e sostenere il tetto e il cielo mia madre mai cantava respirava soltanto senza accenti inflessioni ritornelli sempre da capo a fine rimbalzando forse non ero ancora Messiaen avrei potuto arrampicarmi lungo il corpo minuscolo di lei e risalire formicolando fino al cavo del cielo ma la paura del silenzio il terrore dell'altitudine mi trattenevano in quel punto del mondo che non poteva separarsi da me stesso dunque ero il tempo ero il silenzio e mia madre ero la musica e le cose ero quello che non volevo essere ma non avevo saputo evitare il paesaggio è molto cambiato piccolo il cielo vegetazione interminabile mai avrei pensato di attraversare queste vie cave tra radici di alberi che perforano i costoni mi lascio scorrere accanto il tempo è un tempo senza musica senza un confine udibile ecco Olivier non sono più sicuro di essere te e che mon homme de famille se vrommamme si haen e che convenga temperare i nostri strumenti in fondo le viole da gamba non hanno più tasti forse dall'epoca di Maran Marais è un glissato perenne ma sarà il vento o il traffico lungo la circonvallazione che parola ridicola circonvallazione meglio parlare della circumnavigazione dei continenti una cosa più vasta è certamente ricorrente insomma penso convenga scendere queste vie cave cercando di non produrre suoni le scarpe per fortuna hanno suole di feltro e non ci sono foglie secche o sterpi o cortecce da triturare il passo è una lunga masticazione ho fame ma stamani soltanto una mela pensi che debba purificarmi con piccoli digiuni intermittenti questo vuol dire ritrovare se stessi se a dire messianse moi non so più con chi parlo Olivier ora il cielo ha un rumore di vele come se il mare fosse sopravvissuto a questa altura la salita dell'aria solleva il mondo verso una delle sue estremità cardinali e si deve guardare sopra le nostre teste con grande circospezione non vedo nulla lassù nemmeno il tool che riempiva l'oscurità degli armadi una scia d'aeroplano tra le ante tutto deve essere passato mentre ci guardavamo i piedi solo la luce resta immobile appesa come un lime dalla scorza infinita e questo mio caro messian come minimo offende gli occhi ma la musica è dolce odorosa acre urticante non bisogna costarci la bocca e il naso non è bene nemmeno parlarne dovremmo stare zitti per tutto il tempo che ci rimane sì non ci fossero le parole sarebbe più facile tacere perfino digiunare senza udire questo vuoto spaventoso appena sotto il livello del cuore fare ginnastica seguendo un ritmo ternario respirare in sei ottavi lenti però col battere del primo sulla punta dell'alluce lascia muovere il tempo come il legno d'ontano dei mulini nell'acqua scorrevole di Honfleur voici immaginate des images la musica vuo a man le peinture è così la pittura disseppellisce le figure e canta silenziosa ma potetra o contraire dentro la nostra bifida apparenza io non lo so se potremo salvarci da questa dolorosa eternità che scava una cantina risonante sotto le dita dei nostri piedi ma è plausibile uno scampo se la cantina è il luogo dove si canta per allontanare le stelle troppo nere e anche quelle troppo lucenti la musica ha questa dolce opacità intermedia ma è di lì sulle palpebre un impacco di piume di tarassaco basta un soffio e si vola dall'altra parte lì saremo diversi eppure ricongiunti ne si pavre messiaen ho bisogno di una solitudine che non è la mia la mia la riconosco da lontano sempre troppo vicina a contatto coi plessi e stretta ai tendini non è armonioso il silenzio che raccolgo non mi riempie di grazia fino all'orlo delle iridi il rumore di fondo è un grigio equinoziale fa risaltare sbalzi d'umore il peso della testa l'aria viziata e densa dentro il tronco disabitato devo tendere i muscoli per ridare sostanza e forma tutto l'essere per separarlo dal non essere me con un atto di fede che mi sovrasta questo mio caro messiaen vale soprattutto per te per il tuo dissonante cattolicesimo da uccelliera ci credi sono già sordo da un orecchio e anche da un occhio anche le mani sono cieche nonostante tutto il loro arpeggiare questa continua sinestesia mi confonde il cervello e soprattutto il nome ecco dovrei trovare un nome che resti mio almeno fino a quando sarò chiuso e premuto tra queste pagine estremanti come un odioso segnalibro non voglio dire che si finisca per odiare se stessi quando la musica ci abbandona e l'evidenza degli oggetti resta l'unica sponda dura l'unico limite oltre il quale bisogna tagliarsi la testa prima ancora della lingua e il tacere non è più nostro ma delle sfere celesti ecco qui esisto pienamente dove svolgo la mia funzione di segnalibro e con fatica non del tutto umana separo di volta in volta e per sempre una pagina dall'altra